il re guerriero d'italia infine il re guerriero d'italia ha varcato la più nobile porta di roma con la corona in capo nei grandi templi della città eterna e saluta il ritorno il palatino ed il suo nome risuonano i sette colli napoli si risveglia dal sogno di dolore beffandosi del tiranno venezia rivive sorgendo nuovamente dalle acque mentre il grido di luce e verità libertà e amore risuona da genova superba fino a dove feriscono l'aria le guglie di marmo di milano risuona dalle alpi alle rive siciliane perché il sogno di dante ormai non è più un sogno ahimè con ogni passione andare alla deriva finché l'anima vibri come un liuto a tutti i venti per questo ho rinunciato alla sagzezza alla mia antica disciplina mi sembra la mia vita un palinsesto di rime e note canzoncine scribacchiate in vacanza pigramente da un ragazzo a mascherare il segreto certo però è potuto giungere in vetta un tempo e dalle dissonanze della vita trarre un accordo che salisse a dio quel tempo è morto con la piccola bacchetta ho solo sfiorato il miele dell'arte e devo perdere l'eredità di un'anima sonetto alla libertà non che io ami i tuoi figli i cui occhi vuoti vedono solo l'ansia che li opprime e le cui menti nulla sanno e nulla vogliono sapere ma il ruggito delle tue democrazie i tuoi regni di terrore le tue grandi anarchie come il mare rispecchiano le mie passioni più selvagge dando un fratello alla mia rabbia libertà solo per questo le tue urla sgraziate mi sono gradite altrimenti tutti i re potrebbero togliere ogni diritto alle nazioni con le fruste insanguinate o i cannoni traditori e io resterai indifferente invece invece questi cristi che muoiono sulle barricate dio sa che sono con loro in qualche cosa solitaria cima immalaiana grigia colonna del cielo indiano dove vedesti l'ultima volta in volo i nostri alati levrieli di vittoria i boschi di mandorlo di samarcanda i gigli rossi in fiore di bocara le sabbie doxus dove incedono mercanti dal turbante bianco e ancora avanti fino a Sfahan dal dorato giardino di sole dove la carovana polverosa porta il legno di cedro e il cinabro e alla temuta città di Kabul ai piedi della ripida montagna con cisterne di marmo sempre colme d'acqua per il caldo meridiano dove attraverso il bazar lungo e dritto portano a un vecchio can barbuto in dono dallo zar una piccola vergine circassa fin qui volarono le aquile di guerra battendo selvagge le ali in battaglia e la triste colomba in Inghilterra sede sola senza alcuna gioia quantum mutata ci fu in Europa un tempo in cui dovunque si morisse per la libertà il leone d'Inghilterra balzava dalla tana e ghermiva l'oppressore così era perché una grande repubblica esisteva possono ben dirlo i piemontesi prima cura di Cromwell quando d'impotente stizza nel suo androne affrescato tremò il papa dinanza ai nostri severi ambasciatori com'è successo che da tanta altezza si sian così caduti soltanto il lusso di vuote mercanzie ingombra la soglia che accoglieva nobili gesta e idee noi che potremmo ancora testimoniare Milton lasciali fiorire da soli lascia che l'altea rossa è slanciata dondoli sulle campagne silenziose così che l'ape piccola campanara non cerchi altri piaceri e la nemone all'alba impianto come una stupidina davanti al suo ragazzo quasi non vuole le farfalle teme vicino a lui dispieghino le ali colorate lascia che l'angua impalli da verginità la neve fredda lo adorna meglio delle tue labbra la loro fiamma lo brucierebbe cogli piuttosto quel fiore amoroso che sboccia da solo il vento ruffiano lo nutre con polvere di baci non suoi spirito di bellezza resta ancora sono morti i tuoi antichi seguaci ma per qualcuno il tuo riso radioso vale più di mille vittorie anche se i caduti di vaterlo gli si rivoltano contro sdegnati resta ancora c'è qualcuno disposto a consacrarti il suo essere rinunciando alle virtù maschili io almeno lo faccio ogni giorno nutrendomi delle tue labbra perché nei tuoi templi trovo feste ben più sontuose di quelle offerte da questa età meschina coi suoi eredi così scettici e così dogmatici spirito di bellezza resta ancora sebbene mercanti faccendieri per vie ferrate la nostra isola guastino e con le ruote spezzino le membra dell'arte sì anche se dalle fabbriche brulicanti esce il verme dell'ignoranza che uccide l'anima resta ancora questa età scientifica a che vale che questa età scientifica sfondi le nostre porte col suo coro di moderni miracoli può forse placare il cuore affranto di un innamorato che mai può fare rende forse più bella una vita rende un solo giorno più divino rosa mistica fate piano è qui vicina sotto la neve parlata ad agio lei può sentire crescere le margherite i suoi capelli d'oro luminosi oscurati dalla ruggine lei che era giovane e bella trasformata in polvere come un giglio bianca neve non sapeva quasi di essere donna tanto dolcemente era cresciuta legno di bara e pietra ripesano sul petto io mi tormento il cuore solo lei riposa ma basta basta non può sentire l'ira o sonetto qui è sepolta la mia vita ammucchiatevi altra terra avvicinandomi all'italia giunsi alle alpi italia italia mia mi ardeva l'anima al tuo nome e quando uscii dal cuore di quei monti e vidi la terra tanto offesa io risi come chi ha conquistato un grande premio poi meditando sulla gloria del tuo nome scrutai il mattino segnato di fiamma finché l'azzurro divenne oro brunito come capelli di donna ondeggiavano i pini e negli orti fiorivo una fronda intrecciata sbocciando di spuma ma quando seppi che un secondo pietro era in catene a Roma piansi vedendo la terra tanto bella italia sei caduta anche se dalle alpi al mare di sicilia muovi i potenti eserciti con sfavillio di lance sì caduta benché i popoli ti chiamino regina per le città ricche di tesori e sulle acque di zaffiro avanzino i velieri con orgoglio impetuoso sotto un solo vessillo rosso bianco e verde oh bella e forte oh forte e bella in vano guarda là dove Roma sconsacrata piange il suo re unto da dio alza lo sguardo dio non lo permetterà con la spada di dolore un raffaele scenderà cinto di fiamma colpirà il malvagio sonetto scritto nella settimana santa a Genova vagavo nel lontano rifugio di scoglietto da lontano pendevano le aranze come lampade d'oro ad offuscare il giorno qualche uccello sbatteva le ali fuggiva facendo leve di tutti i fiori ai miei piedi come lume d'argento erano pallidi i narcisi e le onde rotonde striavano la grande baia verde ridendo nel sole la vita sembrava dolcissima fuori passò il giovane chierico cantando hanno ucciso Gesù figlio di Maria venite a riempire il sepolcro di fiori dio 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 in quelle dolci ore greche era affogato ogni ricordo del tuo strazio la dolce corona i soldati la lancia urbs sacra eterna roma quale storia è mai stata la tua con la spada repubblicana da principio il mondo intero per secoli reggesti quindi regina dei popoli tu fosti finché non conobbero i goti le tue strade ora sulle tue mura di città coronata da dio e scoronata dall'uomo il vento agita rossa bianca e verde la tua bandiera odiata quando fu la tua gloria quando avide di potenza le acque le levavi incontro al doppio sole e al tuo comando tremavano i popoli selvaggi o la tua gloria aspettava questa ora di pellegrini prostrati al prigioniero santo pastore della chiesa di dio sonetto ascoltando il diessire nella cappella sistina no non così signore i gigli bianchi in primavera gli oliveti la colomba dal petto d'argento della tua vita del tuo amore più mi insegnano che non terrori di fiamma rossa e tuono dolci pensieri di te testano i vigneti e l'uccello che di sera vola al nido mi parla di chi non ebbe mai riposo io credo che di te cantino i passeri vieni piuttosto in un giorno d'autunno quando rosse e brune risplendono le foglie e i campi echeggiano del canto di chi spigola vieni quando la pienezza della luna si posa sulle file dei covoni d'oro e mieti il tuo raccolto abbiamo tanto atteso giorno di pasqua sotto la cupola squillarono le trombe d'argento la folla cadde in ginocchio con timore portato a spalla da uomini sul trono come un idolo vide il signore sacro a Roma sacerdote e sovrano portava il manto di porpora sulla veste più bianca della spuma e tre corone d'oro alte sul capo nello splendore di luce passò poi scomparendo il papa in silenzio il mio cuore percorse lunghi anni giunse a colui che vagò solo lungo il mare cercando in vano dove riposare le volpi hanno tane ed ogni uccello il nido io io soltanto devo vagare scalzo e bere vino salato di lacrime vita nuova stavo dinanzi al mare arido e le onde con gli spruzzi sul viso nei capelli mi colpivano lunghi fuochi rossi ardevano nel cielo urlava il vento verso terra stritevano i gabbiani perché gridai la mia vita è di dolore e come il mare i miei campi turbinosi non producono alcun frutto erano lacere squartate le mie reti tuttavia come un ultimo dado le zettai nel mare e attesi non la fine apparve lo splendore dalle acque nere del passato emersa in membra candide la nuova elena dove sei stata da quando attorno alle mura di troia i figli di dio combatterono in quell'epica impresa perché ritorni su questa terra comune hai dimenticato quel ragazzo ardente il rosso del suo veliero l'equipaggio di tiro e gli occhi perversi di afrodite perché fosti tu certamente ad attirare nel silenzio d'argento della notte quei campioni la forza del mondo antico nelle onde scarlatte della guerra giace narciso in riva al fiume chiaro giace narciso col groviglio della foresta nei capelli e il silenzio dei boschi nello sguardo corteggia col pensiero l'immagine fuggente che al bacio si dissolve nel ricordo di salmace non ragazzo né fanciulla ma l'uno e l'altro ha un tempo nutrito da due fuochi e per eccesso insoddisfatto ciascuna passione non volendo per amore dell'amore separarsi dall'altra pur uccidendo amore lì restando datemi una notte e per amante l'avvenere della piccola fattoria di Milo o se per un'ora una statua antica si ridestasse alla passione e io potessi scuotere l'aurora fiorentina dalla sua muta disperazione mischiarmi a quelle membra ritrovare in quel petto il mio rifugio fu un sogno è deserto ora lo spiazzo e nessun dolce riso ironico muove più l'aria il temici striscia plumbeo lentamente e nudo è rimasto il boschetto desolato perché bacco giovane è fuggito con la sua brigata solo muschiosi anfratti qui per compagni vagabondi e tiepiti pendì dove si adagia stanco lo studente con il libro socchiuso e molti sentieri serpeggianti dove vagano gli innamorati poveri di sera con parole liete semplici i viali di Magdalene piccole nuvole bianche corrono per il cielo fiori di marzo ornano di oro la campagna bisbiglia alpino il platano una storia d'amore finché quello si increspa e ride scuotendo il manto verde anche se prossima è la fine il senso della mia vita è dolce un altro inverno verrà di pioggia e di rovina perderà il giglio l'oro e i fiori del castagno saranno sull'erba un mare bianco e rosso endimione i meli sono carichi di oro e alto in arcadia è il canto degli uccelli nell'ovile belano le pecore la capra solitaria corre per la radura ma ieri mi ha svelato il suo amore e so che ritornerà o luna che sorgi signora luna custodisci il mio amore guardalo non puoi non riconoscerlo porta i calzari rossi non puoi non riconoscere il mio amore perché regge una verga da pastore ma è dolce come una colomba e sono oscuri i suoi capelli rizzi endimione fredda e gelata cade la rugiada nessun uccello canta più in arcadia i fauni hanno lasciato la collina e anche il narciso stanco ha chiuso i petali ma il mio cuore non è tornato luna falsa luna che svalisci dove è andato il mio amore fedele dove sono le tue labbra vermiglie la verga di pastore i suoi calzari perché tendi quello schermo d'argento perché porti quel velo di brume lo muovi tu hai preso endimione hai tu quelle labbra da baciare Carmide chi non ha mai visto in una stanza buia filtrare la luce del giorno levandosi da un corpo adorato per accostare le tende con gli occhi indugio era un giovane greco che tornando in patria dalla Sicilia con fichi succosi e fino stava a prua del veliero lasciando che la spuma gli infradiciasse i ricci folti e bruni non badando al vento con disdegno di fanciullo non badando alle onde scrutava tra gli scrosci la notte tempestosa e fu forse un buon tritone intenerito a riportare in Grecia il corpo del ragazzo e un'onda lieta di così dolce servitù lo depose sul margine d'oro della riva dove la sabbia era vergine di acque e come un amante che inducia tornò e tornò a baciare quelle membra pallide tanto brucianti di fuoco intenso prima le sirene pettinarono i capelli glondanti carezzando la fronte distesero la mano rattrappita una bianca fanciulla assetata d'amore accanto a lui si distese lo chiamò dolcemente giocando coi riccioli ma gli straziò la bocca con labbra bollenti per timore che non si svegliasse poi per timore che si svegliasse troppo in fretta fuggì via folle rinnegata e ritentò l'assalto per l'intera giornata seduta al suo fianco cantava e rideva del nuovo gioco gli stringeva la mano si incupì però vedendo come fosse restio a intrezzarsi con lei non sapeva che oramai da tre giorni i suoi occhi avevano visto proserpina lungo il malinconico acheronte senza luna stava disteso Carmide stancamente rubando fiori da sfodelo per spargerli sull'acqua opaca e immobile del fiume vedeva affondare le corolle bianche e la terra era come un sogno ma mentre in quel vetro liquido tra i riccioli bruni scorgeva il suo viso pallido un'ombra parve passare attraverso lo specchio una piccola mano si insinuò nella sua timidamente due labbra calde si orarono le guance smorte sospirando il loro segreto Carmide volse gli occhi stanchi e vide sempre più vicini si fecero i due volti sempre più si attrassero le labbra fino a sembrare un'unica perfetta rosa di fiamma le silhouette il mare striato di sbarre grigie stonato e cupo il vento come una foglia appassita la luna passa sulla baia di tempesta agliandosi sulla sabbia pallida resta una barca nera un ragazzino ridendo vi si arrampica le mani bagnate luccicanti e là dove stridono gli uccelli sull'erba scura passano i giovani abbronzati i metitori come silhouette contro il cielo Santa Decca sono morti gli dei non più certi d'ulivo appallide dagli occhi grigi o spighe offerte al figlio di Demetra non più canti lieti di pastori al sole Pan è morto e con lui ogni piacere segreto in vallette nascoste tra gli anfratti più non cerca sorgenti il fanciullo è morto Pan regna il figlio di Maria eppure forse in quest'isola rapita dal mare tra gli asfodeli qualche dio nasconde e morde amaro il frutto del ricordo se così fosse amore meglio fuggire alla sua invidia all'ira ma forse vedi le foglie mosse stiamo un po' qui a guardare ma noi opprimiamo la nostra natura affamati nutrendoci di pentimenti vuoti Dio o il destino nostri nemici siamo nati troppo tardi non possiamo trovare sollievo in un seme secco di papavero noi che in un solo battito di tempo costringiamo la gioia dell'amore infinito e il dolore feroce dell'infinito peccato siamo stanchi di questo senso di colpa stanchi della disperazione druda del piacere stanchi dei tempi che abbiamo costruito e delle preghiere giuste inascoltate l'uomo è debole Dio dorme il cielo è in alto una scintilla grande amore morte il primo bacio del ragazzo la prima campanella del giacinto l'ultima passione dell'uomo l'ultima lancia rossa che si erge dal giglio la sfodelo che non schiude i suoi fiori per timore di troppa bellezza la timida vergogna del giovane sposo allo sguardo della sua compagna tutto questo da un solo rito è consacrato così quando saremo sepolti sotto il tasso sarà una rosa la tua bocca rossa e campanule imperlate di rugiada i tuoi occhi teneri poi quando il narciso allegramente bacerà il vento suo compagno di giochi in qualche dolce fiore sentiremo il sole dalla gola di un uccello canteremo ancora saremo due serpenti dalle scaglie sgargianti che corrono sulle nostre tombe o due tigri che strisciano nella giungla fino ai leoni addormentati e daremo loro battaglia come esulta il mio cuore al pensiero dopo la morte di quella grande vita in bestia e uccello e fiore se noi non avessimo amato chissà se quel narciso avrebbe attratto l'ape nel suo grembo dorato se quella pianta di rose avrebbe ornato di lampade rosse i suoi rami io credo non spunterebbe una foglia in primavera non fosse per le labbra degli amanti che baciano non fosse per le labbra dei poeti che cantano è piano inverno sono nudi gli alberi tranne là dove si rifugia il grezzo stringendosi sotto il pino belano le pecore nella neve fangosa addossate al recinto la stalla è chiusa ma strisciando i cani tremanti escono fuori scendono al ruscello gelato per tornare sconsolati indietro avvolti in un sospiro sembrano i rumori dei carri le grida dei pastori le cornacchie stridono in cerchi indifferenti intorno al pagliaio gelato o si acquattano sui rami sgocciolanti si rompe il ghiaccio tra le canne dello stagno dove sbatte le ali il terabuso e allungando il collo schiamazza alla luna saltella sui prati una povera lepre piccola macchia scura impaurita e un gabbiano sperso come una folata improvvisa di neve si mette a gridare contro il cielo eppure primavera nell'aria piano inverno il contadino vigoroso trasporta le fascine dalla legnaia zelida e batte i piedi contro il focolare sul fuoco che langue zetta i ceppi freschi e ride perché la vampata spaventa i suoi bambini eppure primavera nell'aria cinta di arbajoia verde sorridente e avanti indietro per il campo va il seminatore e dietro a lui ridendo un ragazzino spaventa i corvi rapaci coi suoi strilli allora il castagno si veste splendidamente e sull'erba si piega il fiore cremoso in eccesso odoroso la grazia in qualche modo il fiore delle cose sfugge a noi i più miseri di tutti i più infelici noi che per pietà dobbiamo vivere la vita di altri non la nostra e poi distruggerla con tutto dentro era ben diverso quando anima e corpo pareva si fondessero in sinfonie mistiche e noi li abbiamo lasciati quei luoghi gentili con passo pesante verso un nuovo calvario di qui osserviamo come chi allo specchio veda il proprio volto l'umanità suicida nel rimprovero muto di quello sguardo triste capiamo quali spettri orribili la mano rossa dell'uomo sappia far sorgere no siamo soltanto crocefissi toglieteci i chiodi ce la faremo scendere anche se dalla fronte grondiamo sudore di sangue chiudeteci le ferite saremo ancora interi perché non ci serve verga infrondata di sopo ciò che è puramente umano è divino è dio bianca bruma vaga tra le vele luna selvaggia in questo cielo inverno brilla come un occhio di leone inferocito sotto una criniera di nuvole non è che un'ombra nella foschia l'uomo al timone incappucciato e dentro vibra la sala macchine le frecce lucide degli strumenti la burrasca trascorsa ha lasciato le tracce fili sottili di schiuma gialla come merletti sfilacciati sulla cupola di un'onda gonfia sinfonia in giallo come una farfalla gialla striscia un omnibus sul ponte sembrano i pochi passanti moscerini irrequieti cariche di fiano giallo ondeggiano al molo le barche la banchina avvolta di nebbia come una sciarpa di seta gialla le foglie gialle scendono sbiadite dagli olmi del temple ai miei piedi il tamigi verde pallido come una verga screziata di giada